Listen carefully, listen to the side! Bravo! You're ready! One, two... Vuoi dire in italiano, no? Guarda dentro! One, two... Two! Guarda! Guarda! Non ti sento! Guarda! Prossimia! È l'olubbo! Prossimia! Danielo! Dai Daniele! Hby! Recupera, recupera! Dai dai! Ehi! dai管! Privato, vaffuto! Nico, mi! dai prigio! cazzo cm Gospel Sì, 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 sì. Grazie a tutti! Grazie a tutti!